Bene, oggi sono solo, e posso vedere con il poter vedere del cuore quanto non sono, quanto non posso essere, quanto se lo fossi sarei in vano. Oggi, lo confesso, voglio sentirmi definitivamente essere nessuno, e di me stesso, altero, licenziarmi per non aver ben proceduto. Fallì a tutto, ma senza bravura, nulla fui, nulla osai, e nulla feci, né colsi tra le ortiche dei miei giorni il fiore di apparir felice. Ma resta sempre, perché il povero è ricco in qualche cosa, se sa cercare bene, la grande indifferenza con cui resto. Me lo scrivo, per ricordarlo bene. Grazie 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 Grazie